Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra, dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio, e allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Signore mio. Gesù crocifisso. Abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio. Gesù crocifisso. Abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio. Gesù crocifisso. Abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio. Gesù crocifisso. Abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio. Gesù crocifisso. Abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio. Gesù crocifisso. Abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio. Gesù crocifisso. Abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio. Gesù crocifisso. Abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio. Gesù crocifisso. Abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio! Gesù crocifisso! Abbi pietà dell'anime del purgatorio! O anime sante! Infiammate la mia anima col fuoco del divino amore! Affinché Gesù crocifisso si riveli a me ora! Sulla terra, e non dopo in purgatorio! Signore mio! Gesù crocifisso! Abbi pietà dell'anime del purgatorio! Signore mio! Gesù crocifisso! Abbi pietà dell'anime del purgatorio! Signore mio! Gesù crocifisso! Abbi pietà dell'anime del purgatorio! Signore mio, Gesù crocifisso, abbi pietà dell'anime del Purgatorio. Signore mio. Gesù crocifisso. Abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio. Gesù crocifisso. Abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio. Gesù crocifisso. Abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio, Gesù crocifisso, abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio, Gesù crocifisso, abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio, Gesù crocifisso, abbi pietà dell'anime del purgatorio. O anime sante, infiammate la mia anima col fuoco del divino amore. Affinché Gesù crocifisso si riveli a me ora. Sulla terra, e non dopo in purgatorio. Signore mio, Gesù crocifisso, abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio, Gesù crocifisso, abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio, Gesù crocifisso, abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio! Gesù crocifisso! Abbi pietà dell'anime del purgatorio! Signore mio! Gesù crocifisso! Abbi pietà dell'anime del purgatorio! Signore mio! Gesù crocifisso! Abbi pietà dell'anime del purgatorio! Signore mio, Gesù crocifisso, abbia pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio, Gesù crocifisso Abbi pietà dell'anime del purgatorio Signore mio, Gesù crocifisso Abbi pietà dell'anime del purgatorio Signore mio, Gesù crocifisso Abbi pietà dell'anime del purgatorio O anime sante Infiammate la mia anima col fuoco del Divino Amore Affinché Gesù Crocifisso si riveli a me ora. Sulla terra, e non dopo in Purgatorio. Signore mio. Gesù Crocifisso. Abbi pietà dell'anime del Purgatorio. Signore mio. Gesù Crocifisso. Abbi pietà dell'anime del Purgatorio. Signore mio. Gesù Crocifisso. Abbi pietà dell'anime del Purgatorio. Signore mio. Gesù Crocifisso. Abbi pietà dell'anime del Purgatorio. Signore mio. Gesù Crocifisso. Abbi pietà dell'anime del Purgatorio. Signore mio. Gesù Crocifisso. Abbi pietà dell'anime del Purgatorio. Signore mio. Gesù Crocifisso. Abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio. Gesù crocifisso. Abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio. Gesù crocifisso. Abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio. Gesù crocifisso. Abbi pietà dell'anime del purgatorio. O anime sante. Infiammate la mia anima col fuoco del divino amore. Affinché Gesù crocifisso si riveli a me ora. Sulla terra, e non dopo in purgatorio. Signore mio. Gesù crocifisso. Abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio. Gesù crocifisso. Abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio. Gesù crocifisso. Abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio. Gesù crocifisso. Abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio. Gesù crocifisso. Abbi pietà dell'anime del Purgatorio. Signore mio. Gesù Crocifisso. Abbi pietà dell'anime del Purgatorio. Signore mio. Gesù Crocifisso. Abbi pietà dell'anime del Purgatorio. Signore mio, Gesù crocifisso, abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio. Gesù crocifisso. Abbi pietà dell'anime del purgatorio. Signore mio. Gesù crocifisso. Abbi pietà dell'anime del purgatorio. L'eterno riposo dona a loro. O Signore. Esplenda ad essi la luce perpetua. Riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona a loro. O Signore. Esplenda ad essi la luce perpetua. Riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona a loro. O Signore. Esplenda ad essi la luce perpetua. Riposino in pace. Amen.